Incredibile ma vero, una slavina ha sbarrato il fiume Bosso in località Campolongo, adiacente alla strada provinciale nel tratto tra la frazione di Secchiano di Cagli e l'antico eremo della Romita. La massa nevosa si è staccata da un'altezza di circa 800 metri alle falde del Petrano, nella zona denominata Sette Colli. Scendendo a valle, la slavina ha travolto alberi ed arbusti lungo un canalone, ponendo una enorme massa nevosa nel letto del Bosso per un'altezza di 25 metri. Si è formata una diga naturale di neve che ha sbarrato il fiume. Sei d'accordo, Ioni Mirko, che fa, c'è un negozio a Pianello? E, secondo, la slavina è caduta circa ieri alle 11, si è staccata dalle pendici del Petrano dove c'erano delle falde di neve molto alte e poi ha percorso un canalone per un dislivello di circa 600 metri, chiudendo, sbarrando il fiume Bosso per un'altezza di 10, almeno 10 metri. L'acqua riesce a passare comunque. L'acqua riesce a passare, cioè, ha scavato sotto, quindi ci dovrebbero essere. Si spera che certi fenomeni naturali così insoliti sulle montagne più alte della provincia di Pesaro-Urbino, Catria, Petrano e Nerone, con il disgelo ed una nevicata così abbondante, non avvengano in altre località, mettendo a rischio anche persone ed abitati in zone poste nei crinali più alti di queste montagne. What is